bruxismo? Il bruxismo è l'abitudine serrare di grignare i denti, è un disturbo frequente che colpisce circa il 20% della popolazione. Una causa ben definita noi non la conosciamo bene, però sappiamo che ci sono dei fattori di rischio come l'ansia, i disturbi del sonno, lo stress, anche proprio l'abuso di farmaci, fumo, alcol, stupefacenti. Come si manifesta il bruxismo? Causa indolenzimento del viso, a livello anche dell'articolazione della mandibola c'è dolore, c'è abrasione dei denti, mal di testa al risveglio, indolenzimento anche proprio della dentatura alla masticazione, maggiore sensibilità al freddo e al caldo. Che rimedi abbiamo? Abbiamo essenzialmente rimedi sintomatici, quindi possiamo utilizzare dei farmaci antinfiammatori che tolgono il dolore oppure dei miorilassanti. Possiamo anche richiedere un supporto psicologico per contrastare l'ansia e il disagio che possono avere alcuni pazienti e sviluppare tecniche di rilassamento come lo yoga, pilates e anche riposarsi. E inoltre è possibile utilizzare un bite che può fare il dentista, che serve per ridurre l'abrasione della dentatura e anche per proteggere dal carico le articolazioni della mandibola. Se questo argomento vi interessa, io vi consiglio di consultare il nostro magazine My Face Expert.